Le mie speranze hanno già fatto le valigie. Dovrò partire, inseguirle lungo l'equatore, prenderle per le spalle e pregar loro di tornare a casa. Partendo ritroverò i miei sogni che un giorno ho abbandonato, rannicchiati sul meridiano e che questa sofferenza perda la propria identità. Che io la dimentichi altrove, come un passaporto sbiadito che non porta più il tuo nome. Questo viaggio ancorato al tuo ricordo ha un itinerario che si è sbriciolato per strada. Ha perduto senso e destinazione. È diventato uno sbarco per l'annegamento. Le mie palpebre della tua immagine non saranno più il sipario quando attraverserò foreste straniere per seppellire le tue ossa tra bacche e fiori. Un cortometraggio di ombre silvestri scorrerà davanti ai miei occhi. Non mi ricorderò di te. Squarciatemi l'aria dal respiro se questo ossigeno è destinato a prendere il profumo della tua pelle. Ora che son partita, nuova aria si arrampica nei polmoni. Sono senza dimora come i semi di soffione. Leggera come sono, sradicata in volo. Non c'è pietra che possa lapidarmi.